In Viale Venezia, dove risiede, era il riferimento per lo spaccio di cocaina di zona. I carabinieri del nord di Udine lunedì 17 hanno intercettato un cittadino straniero di 43 anni, di origine dominicana ma stabilmente residente in Friuli da tempo, che si aggirava con fare sospetto e atteggiamento nervoso proprio in Viale Venezia. I carabinieri erano in Borghese nell'ambito di servizi di controllo antidroga. Fermato per un controllo, dalla perquisizione personale è emerso un quantitativo di cocaina di 570 grammi. A quel punto i militari proseguivano la perquisizione presso il domicilio dell'uomo, rinvenendo altri 250 grammi della stessa sostanza, un quantitativo che, se messo sul mercato, avrebbe generato un guadagno di almeno 40.000 euro. L'uomo è stato tratto in arresto, il giudice per le indagini preliminari ha convalidato l'arresto e disposto la custodia cautelare in carcere, che trascorrerà nella casa circondariale di via Spalato ad Udine. In meno di una settimana in Friuli è stato sequestrato un quantitativo pari a 1,8 kg di cocaina, per un valore sul mercato di circa 10.000 euro. I primi arresti nel Tarvisiano, con 2 cittadini di nazionalità albanese sorpresi dalla polizia a scambiarsi i panetti di droga per 895 grammi complessivi davanti alla casa di uno dei due, residente in zona e destinatario della cocaina, mentre l'altro fungeva da corriere dall'Emilia-Romagna al Friuli. Altri 2 arresti li ha eseguiti la Guardia di Finanza a San Giorgio di Nogaro, dove 2 giovani, un italiano e uno straniero residenti a Porpetto e Torviscosa, erano stati trovati in macchina in possesso di 100 grammi, e infine l'arresto del dominicano di Viale Venezia eseguito dai carabinieri per altri 820 grammi di cocaina.